Deus eterno, pois não há nada que se compara a ti. Mais do que tudo, em tua presença eu quero viver. Correrei para ti, dançarei para ti. Eu quero estar perto de ti, prostrar-me aos seus pés e te adorar. Eu quero estar perto de ti e te adorar, e te adorar, e te adorar. Eu quero estar perto de ti, prostrar-me aos seus pés e te adorar. Eu quero estar perto de ti e te adorar, e te adorar, e te adorar. E mais do que tudo, em tua presença eu quero viver. Correrei para ti, dançarei para ti. Eu quero estar perto de ti, prostrar-me aos seus pés e te adorar. Eu quero estar perto de ti e te adorar, e te adorar, e te adorar. Eu quero estar perto de ti, prostrar-me aos seus pés e te adorar. Eu quero estar perto de ti e te adorar, e te adorar, e te adorar. Ande outra vez em mim, queima o meu coração. Arde outra vez em mim, queima o meu coração. Arde outra vez em mim, queima o meu coração. Arde outra vez em mim, queima o meu coração. Eu quero estar perto de ti, prostrar-me aos seus pés e te adorar. Eu quero estar perto de ti e te adorar, e te adorar, e te adorar. Eu quero estar perto de ti. Voglio invitare la Chiesa a mettervi ai vostri posti e alzarvi in questo momento. Amen. Questa è stata una settimana molto, molto fredda, vero?
È stata una settimana veramente che abbiamo sentito il freddo dell'Italia, ma oggi in questo luogo c'è lo Spirito Santo che ci risguarda in questo momento. Quindi io vorrei che tu non dimenticassi del freddo, dimenticassi di quello che ti allontana dalla presenza del Signore e pregassi insieme a me in questo momento. Preghiamo insieme? Amém? Amém. Allora comincia a pregare, Signore. Padre, em nome de Jesus, noi ti mettiamo davanti alla tua presenza, Signore, per cominciare questo culto di adorazione a te, Signore. Signore, questo culto, Signore, che è per te, Signore. Padre, noi stiamo dichiarando, Signore, che nel tuo nome noi possiamo ogni cosa, Signore. Noi stiamo dichiarando, Signore, che possiamo fare meraviglia tramite il tuo nome, Signore. Padre, in questo momento, Signore, pulisci la nostra mente, Signore, di ogni cosa che ci allontana dalla tua presenza, Signore. Pulisci i nostri cuori, Signore, da cose che abbiamo riempito i nostri cuori di cose, Signore, che allontanano dalla tua presenza, Signore. Quindi, Signore, pulisci i nostri cuori in questa sera, Padre. Benedici questo culto, Signore. Benedici ogni persona che è arrivata fin qua, Signore. Benedici le famiglie che sono arrivate fin qua, Signore. Benedici ogni casa, Signore. Benedici, Signore, i tuoi figli, Signore. Versa solo sulla tua chiesa, Signore, tante benedizioni dal cielo, Signore. Versa su questo luogo, Signore, tante benedizioni dal cielo, Signore. Versa, Signore, sulla nostra vita, Signore, la tua unzione, Padre, che noi possiamo sentire il tuo Spirito Santo, che il tuo Spirito Santo possa essere sentito in questo luogo, Padre. Noi siamo venuti qua, Signore, perché noi vogliamo sentire la tua presenza, Padre. E quindi questa sera, Padre, che il tuo Spirito Santo possa inondare questo tempio, Signore, possa inondare questa casa, possa inondare la nostra vita, possa inondare il nostro cuore con il tuo Spirito Santo, Signore. Vieni a riempire questo luogo, Signore. Signore, ti chiedo, Signore, di mettere i tuoi angeli intorno a questo tempio, Signore. Ti chiedo di mettere i tuoi angeli, Signore, intorno a questa chiesa. Ti chiedo di mettere i tuoi angeli, Signore, Signore, nella macchina dei fratelli che stanno ancora arrivando, Signore, mettendo protezione sulla vita loro, Signore. Ti chiedo di mettere i tuoi angeli, Signore, che lavorano in questo luogo, Signore. Riempi questa casa con il tuo Spirito Santo, Signore. Noi siamo qui, Signore, per adorarti. Noi siamo qui per renderti a te, Signore, l'adorazione, Padre. Ricevi, Signore, ricevi chi è per te, Padre, nel nome di Gesù, Signore. Benedici questo culto, Signore, che sia un culto gioioso, che sia un culto di gioia e allegria nella tua presenza, Padre, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Vista in cieli tu
Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, chi mai ci fermerà? Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio, chi mai ci fermerà? Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Se Dio è per noi, chi mai ci fermerà? Chi mai ci fermerà? Tu sei Dio, tu sei Dio. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli è al di sopra di ogni, il Redentore. Alza la voce. Il nostro Dio è grande, il nostro Egli è al di sopra di ogni, grande in potenza. Sei Dio, sei Dio. Tu sei il nostro Dio. Puoi applaudire il Signore? Amen. Questo è il nostro Dio. Che cosa Dio ha fatto per te questa settimana? Forse tu non hai notato neanche, forse tu non sei mai fermato a pensare, ma Dio ha fatto grandi cose per noi questa settimana. Dio ha fatto grandi cose per noi. Dio ci ha dato la protezione, Dio ci ha preso cura di noi. Dio ci ha guardato e ha guarito a volte delle ferite che noi avevamo. E forse non hai notato, ma Dio l'ha fatto per te. E quindi noi stiamo cantando questa sera la grandiosità del nostro Dio, quanto il nostro Dio è grande. Io vorrei che tu ripetessi ancora una volta: il nostro Dio è grande. Vieni qua, Gabi. Ripetiamo ancora una volta: il nostro Dio è grande. Pensa a quante possibilità noi avevamo di non essere qua, ma noi siamo qua. E quindi noi siamo qua per adorare il nome del Signore. Quindi dichiara questo, che il tuo Dio è grande, che il nostro Dio è grande. Il nostro Dio è grande, Cante al Signore, canti. è forte, Egli è al di sopra di ogni altro, il Redentore, grande in potenza. Sei Dio, Tu sei il nostro Dio, sei Padre. Dio. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli è al di sopra di ogni altro, il Redentore, grande in potenza. Sei Dio, sei Dio. Ancora una volta. Il nostro Dio è grande, il nostro Dio è forte, Egli Egli è al di sopra di ogni altro, il Redentore, grande in potenza. Sei Dio, sei Dio. Tu sei grande, Dio. Amen. Amen. Questa canzone che canteremo adesso è una canzone nuova. E ela dice così: Yahvé, Rafa, Jireh, Shaddai, Elohim, Adonai si manifesterà. Tu puoi mettere per me, Alex, questa parte, per favore? Yahvé, puoi mettere? Eu volevo invitarti a cantare questa parte. Quello che abbiamo nella canzone che abbiamo visto, chi comincia questa canzone è la chiesa. E eu ti invito a cantare. È molto facile. Yahvé, Rafa, Elohim, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, Adonai si manifesterà. La chiesa fa cantare in questo momento. Yahvé, Yahvé.
tutte le preoccupazioni, via tutte le preoccupazioni della nostra mente, Signore. Noi possiamo adorarti, Signore. Si sente la tua gloria in mezzo a noi. Grandi cose stanno arrivando. Inizia il soprannaturale. Si sente la tua gloria in mezzo a noi. Grandi cose stanno arrivando. Inizia il sovrannaturale. Tu puoi cantare Yahweh. Shaddai, Jireh, Adonai, si manifesterà. Si sente la tua gloria in mezzo a noi. Grandi cose stanno arrivando. Inizia il soprannaturale. Si sente la tua gloria in mezzo a noi. Grandi cose stanno arrivando. Inizia il soprannaturale. Italia, Santo, noi siamo venuti qui per sentire la tua presenza. Signore, molti vanno in discoteca per sentire allegria, molti si ubriacano per sentire allegria, molti vanno, Signore, ai luoghi per cambiare, Signore, e per cambiare la sua vita per un momento, Signore. Noi siamo venuti qua per sentire la tua presenza, qualcosa che riempie la nostra vita con
gioia, quando haver alegria. Noi sappiamo che se noi ti adoriamo, Lui si manifesterà in questo luogo. Noi sappiamo che se noi ti cerchiamo, la tua presenza si manifesterà in questo luogo. Noi sappiamo se noi ti chiamiamo, la tua presenza si manifesterà in questo luogo. Allora, Signore, facci aprire la nostra bocca e sentire e chiamare la tua presenza in mezzo a noi, Padre, perché noi sappiamo che quando noi chiamiamo e noi cerchiamo la tua presenza si manifesta in mezzo a noi. Padre, in nome di Gesù, Padre, comincia a toccare dentro di noi, comincia a togliere dentro di noi l'impedimento, Signore, che ci allontanano da te, Signore, che ci impediscono di chiamare la tua presenza, Padre. Noi sappiamo che se noi ti adoriamo, Lui si manifesterà in questo luogo. Noi sappiamo che se noi ti cerchiamo, il Signore si manifesterà. Noi sappiamo che se noi chiamiamo il tuo nome, il Yahweh si manifesterà in questo luogo, Padre. Allora vieni, Padre, vieni con il tuo grande impetuoso, vieni con la tua gloria, vieni con la tua allegria, vieni con la tua presenza e riempi questa casa, Signore, e riempi questo luogo, Padre, e riempi la nostra vita, Signore, in nome di Gesù. Dichiari se la adori, Lui si manifesterà. Se lo chiami, Lui si manifesterà. Se lo cerchi, Lui si manifesterà. Se lo adori, Lui si manifesterà. Se lo chiami, Lui si manifesterà. Se lo cerchi, Lui si manifesterà. Se lo adori, Lui si manifesterà. Se lo chiami, Lui si manifesterà. Se lo cerchi, Lui si manifesterà. Se lo adori, Lui si manifesterà. Se lo cerchi, Lui si manifesterà. Se lo cerchi, Lui si manifesterà. Yahweh si manifesterà. Jireh si manifesterà. Rafa si manifesterà. Si manifesterà. Yahweh si manifesterà. Jireh si manifesterà. Rafa si manifesterà. Si manifesterà. Yahweh si manifesterà. Jireh si manifesterà. Rafa si manifesterà. Si manifesterà. Yahweh si manifesterà. Jireh si manifesterà. Rafa si manifesterà. Si manifesterà. Yahweh si manifesterà. Jireh si manifesterà. Rafa si manifesterà. Si manifesterà. Alleluia. Tu vuoi dire gloria a Dio forte? Gloria a Dio. Gloria a Dio. Gloria a Dio. Gloria a Dio. Noi chiamiamo la tua presenza. Tu si manifesterai. La Chiesa canta Yahweh. Yahweh. Adonai si manifesterà.
Possiamo fare un applauso al Signore che si manifesterà tra noi questa sera, che già si sta manifestando tra noi questa sera. Invochiamo il suo nome, adoriamo il suo nome, chiamiamo, clamiamo a Lui, perché la potenza di Dio su di noi è immisurabile e il suo amore verso noi è infinito. Gloria a Dio per quello che sta facendo già all'inizio di questo culto. Io credo che Dio abbia ancora tanto in serbo per noi questa sera. Io voglio chiederti di sederti qualche minuto, daremo qualche avviso e dopo continueremo ad adorare al nostro Signore. Ok, allora cominciamo col primo avviso in ordine cronologico. Eccoci qua. Domani mattina per tutti gli operai ci sarà la nostra riunione qua in chiesa. Tu che sei cooperatore, tu che sei diacono, diaconessa, presbitero, missionaria, evangelista, pastore, dottore, profeta, apostolo, sei benvenuto a venire domani mattina, anzi sei tenuto a venire domani mattina alle ore 10, faremo la nostra riunione qua in chiesa, sarà un momento in cui prenderemo un caffè insieme e cominceremo a parlare della programmazione di quest'anno. La riunione sarà nella sala pastorale, quindi c'è un po' più di tepore. Venite, non mancate assolutamente domani mattina alla nostra riunione degli operai. Dopo di questo, mercoledì, abbiamo il nostro culto in casa. Questa settimana molto probabilmente sarà in zona Colonia Veneta, dobbiamo definire gli ultimi particolari, comunque molto probabilmente sarà in zona Colonia Veneta, mentre sembra quasi sicuro che invece la settimana successiva ancora, per chi è della zona del lago già a prepararsi, sarà a Caprino Veronese in zona lago. Avanti col prossimo avviso. Amen, in nome di Dio, 12 giorni di preghiera e di digiuno. Sono cominciati domenica scorsa, questi 12 giorni in cui noi ci troviamo tutte le sere alle 10:30 di sera su Zoom. Voi che fate parte del gruppo della Chiesa Siamo in Cristo, vedete questo link che arriva. Premete questo link quando vi arriva, anche se siete mezzi addormentati, anche se siete al lavoro, ma potete ascoltare, premete questo link. È una preghiera che noi facciamo, dura 20-25 minuti, non dura tanto tempo, è un modo per benedire la tua vita. Io credo veramente che attraverso questa preghiera Dio sta facendo e ancora farà grandi cose nelle nostre vite, nelle nostre case e in mezzo a tutta la nostra Chiesa, quindi non perderti i nostri 12 giorni di preghiera. Oggi siamo in pausa, visto che c'è il culto, ricominciamo domani e va avanti fino a venerdì prossimo per gli ultimi 6 giorni di preghiera. Il 5 febbraio alle ore 4 sarà una domenica, giusto? Una domenica, il 5 febbraio, abbiamo l'ADM Talent, è il nostro talent show della Chiesa, è un talent che va avanti da diversi anni, anche quest'anno viene riproposto, avremo una giuria d'eccellenza, no? Beh, ci sono io in giuria, quindi giuria d'eccellenza. E sarà un pomeriggio di divertimento, di comunione, di stare insieme, quindi non mancare il 5 febbraio a venire qua in chiesa a passare questo pomeriggio insieme. E se anche tu hai un talento che vuoi mostrare, mettiti in contatto con la pastora Andrea per vedere se c'è ancora qualche posto nella scaletta. C'è ancora qualche posto? Sto dicendo bene? Per mostrare il tuo talento alla Chiesa e per vincere l'ambito premio, che non c'è, non si sa se c'è, ma lo scopriremo. Allora presento io per la prima volta questa bellissima conferenza, la conferenza che sarà il 3 e il 4 marzo. È una conferenza che è già confermata, questi due pastori sono due pastori che vengono da Milano, sono
persone preparate a livello anche di studio, oltre che spiritualmente, per intraprendere questa conferenza e per guidarci in questi 2 giorni in cui parleremo di famiglia, parleremo di sacerdozio, parleremo di alleanza. Io voglio invitare tutti quanti voi a partecipare a questa conferenza, in particolare le coppie e le famiglie. Sarà una conferenza che avrà un costo, vi saranno dati tutti i dettagli nel corso delle settimane, perché dobbiamo coprire tutti questi 2 giorni. Ci saranno vari momenti per gli uomini, momenti per le donne, momenti insieme, e sarà sicuramente un tempo prezioso per avvicinarci di più a Dio, non solo noi stessi ma proprio come famiglia. Quindi io voglio invitare tutti quanti voi a iscrivervi a questa conferenza per partecipare e per vedere quello che Dio ha preparato in questi 2 giorni, specialmente per la tua casa. Sono finiti gli avvisi? Grazie mille. Ci alziamo in piedi, facciamo una preghiera. Questo è il momento delle decime e delle offerte. Tu che oggi hai portato la tua decima, che hai oggi portato la tua offerta, sei benvenuto in questo momento a lasciare la casa del Signore. Noi faremo solo una breve preghiera per consacrarle a Dio, affinché possa salire questa forma di adorazione a Dio come un profumo soave, ma anche per chiedere a Dio che tutto quello che oggi viene portato nella sua casa possa essere usato al meglio per quest'opera. Oggi sentiamo un po' di fresco, forse più degli altri giorni. Come ha detto l'Andrea, questa settimana è stata un po' fredda. Io credo che noi riusciremo a arrivare al punto in cui questa chiesa, neanche nel giorno in cui ci saranno fuori meno 5 gradi, qua ci sarà freddo. Quindi nel nome di Gesù, questo sarà un punto in cui noi vogliamo arrivare, ma per arrivare a questo noi sappiamo che abbiamo bisogno delle nostre decime, abbiamo bisogno delle nostre offerte. Che niente venga dato con malavoglia, che niente venga dato per forza perché ti senti costretto, ma che tutto ciò che Dio ha messo nel tuo cuore, questo è quello che devi portare, ciò che veramente hai gioia di donare alla casa del Signore per il tuo compromesso con Dio e affinché questa casa possa essere un posto più accogliente per venire qua a lodare e adorare il nostro Yahweh. Padre, nel nome di Gesù, in questo momento io ti prego per le nostre decime, per le nostre offerte. Signore, ti chiedo di consacrarle, ti chiedo di benedirle, Padre, perché possano arrivare a te, Signore, come una nostra adorazione. Io ti chiedo, Signore, che tutto ciò che oggi portiamo alla tua casa possa avvenire dal nostro cuore. Io ti chiedo che tutto ciò che oggi portiamo alla tua casa possa essere, Signore, il meglio che noi oggi possiamo darti e che possiamo dartelo con gioia, Padre. Padre, che ogni moneta, Signore, che qualsiasi cosa oggi venga portata possa essere usata al meglio per la tua opera, Signore. Abbiamo ancora tanto, Padre, da fare qua dentro. Tu hai ancora tanto da fare qua dentro, non solo sotto l'aspetto spirituale ma anche sotto l'aspetto materiale. Noi crediamo questo e per questo, Padre, nel nome di Gesù ti chiedo di benedire ogni decima e ogni offerta che oggi entrerà, affinché possa fare una grande differenza per il compimento del tuo regno su questa terra e in mezzo a noi. Nel nome di Gesù benedici questo momento. Amen. Sentado no trono e ao Cordeiro seja o seja a honra, seja a glória, seja o poder
seja a honra, seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Ao que está sentado Tu vuoi dichiarare questa adorazione al Signore? no trono Io vorrei e ao Cordeiro seja seja o louvor, seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por
prego di sedervi. Prima di cominciare questo momento volevo dare il benvenuto al visitante di questa sera che per la prima volta è qua in mezzo a noi, Romisio, lì con la famiglia di Laida, Goia, Gideon, lì in mezzo. Romisio, benvenuto. Cosa può dire la Chiesa? Sei benvenuto nel nome di Gesù. Romisio è arrivato da poco, dall'Africa, l'ho conosciuto qualche settimana fa nel culto in casa, là nella casa della nostra sorella Laida. È una persona veramente piacevole e è un predicatore del Vangelo. Ha detto che da poco tempo Dio gli ha dato questo dono e chissà che non l'abbia portato qua per qualcosa di più che una semplice visita, che un semplice passaggio o anche solo per lavorare. Forse Dio attraverso la sua voce vuole salvare persone in questo luogo. Quindi benvenuto Romisio, benvenuto oggi, benvenuto sempre. So che ancora hai qualche difficoltà con l'italiano, ma spero che questa benedizione possa arrivare nella tua vita. Amen. Facciamo una preghiera prima di cominciare. Padre, nel nome di Gesù, in questo momento noi siamo qua, Signore, per ascoltare la tua parola. E Signore, sappiamo che questo 2023, Signore, sta iniziando nel miglior modo possibile, invocando il tuo nome. Questa sera è questo che noi vogliamo ancora imparare a fare. Per questo, Padre, io ti chiedo di far sì che i nostri cuori possano essere un terreno fertile sul quale il tuo seme cada questa sera. Io non ho assolutamente niente da offrire a questi uomini, a queste donne, ma nel nome di Gesù io credo, Signore, che tu possa trasformare vite questa sera, possa cambiare intendimenti questa sera. Per questo io ti prego che il tuo Spirito possa fare qualcosa di significante in mezzo a noi in questa serata. Nel nome di Gesù benedici la tua Chiesa in questo momento. Amen. Amen. Allora, come la settimana scorsa siamo in questo periodo di 4 settimane invocando i nomi di Dio sulla nostra vita per questo nuovo anno. Lo stiamo facendo nella preghiera della Chiesa, come abbiamo visto prima, i 12 giorni di digiuno e preghiera su Zoom alla sera, e lo stiamo facendo anche qua in Chiesa, e ogni settimana noi impareremo ad invocare il nome dell'Eterno e vedere come questo può cambiare, influenzare, benedire il nostro 2023. La settimana scorsa abbiamo visto chi Dio è, la sovranità di Dio, se vi ricordate. Il testo aureo sul quale ci basiamo è sempre quello di Proverbi 9:10, non vi chiedo di aprirlo, è quello che abbiamo detto, che dice: il principio della saggezza è il timore del Signore e conoscere il Santo ne è l'intelligenza. E avevamo detto, se vi ricordate, che tante volte questo versetto è sì conosciuto. Non si sentiva niente. Amen. Yahweh Yireh, Dio provvede. Uno dei nomi che invocheremo in queste settimane. Di cosa stavo parlando? Non mi ricordo più. I nomi di Dio, sicuramente. Stavamo dicendo che la settimana scorsa abbiamo imparato a invocare i nomi di Dio e li abbiamo conosciuto per chi Dio è, ovvero Dio è sovrano. Ma non ci basta sapere chi Dio è per conoscere Dio, o sbaglio? Quando tu dici che conosci una persona, non la conosci solamente sapendo chi questa persona è. Se Gabriella dice di conoscere Melia, non dici di conoscerla solo perché sa che si chiama Melia, perché sa che abita a Vigasio o per queste particolarità della sua vita. Non basta questo per conoscere una persona, non basta sapere il nome, non basta sapere il ruolo che ricopre, non basta sapere che lavoro fa.
se noi diciamo che conosciamo veramente una persona, una delle cose che dobbiamo sapere è conoscere il carattere di questa persona. E Dio rivela il suo carattere nella parola attraverso i suoi nomi. La teologia sistematica li chiama gli attributi di Dio e li divide in due categorie: gli attributi comunicabili e gli attributi incomunicabili. Ecco che alcuni di questi attributi Dio ce li rivela attraverso i suoi nomi. Che cosa sono gli attributi comunicabili e incomunicabili? Non voglio fare qua una lezione, faccio solo un piccolo riassunto giusto per capire di cosa stiamo parlando. Quando Dio ha creato l'uomo, quando Dio ha formato l'uomo, ha dato all'uomo alcuni dei suoi attributi, alcune delle sue caratteristiche per renderlo più simile a lui. Ad esempio, come Dio può essere misericordioso, anche l'uomo può essere misericordioso. Come Dio può avere la bontà, può essere buono, anche l'uomo può essere buono. Ci sono varie caratteristiche che Dio ha e che le ha comunicate, le ha trasmesse a noi nel momento della creazione. Però ci sono altre caratteristiche che Dio ha e che Dio non ha trasmesso a noi nel momento della creazione. Una di queste è l'eternità. Dio è eterno, eppure Dio non ci ha trasmesso l'eternità. Noi abbiamo un inizio, una nascita e abbiamo una fine, una morte. Dio no, Dio è eterno, nessuno lo ha creato e mai morirà. È infinito nel tempo. L'abbiamo visto, se vi ricordate, la settimana scorsa parlando di Yahweh, la sua sovranità sul tempo. Dio non ha tempo, Dio è sovrano del tempo, Dio è eterno. Ma non è solo questa una delle caratteristiche incomunicabili di Dio. Un'altra delle caratteristiche incomunicabili, e forse la più famosa, è quella di cui abbiamo appena cantato in questo momento: l'onnipotenza. Dio è onnipotente e questo è un attributo di Dio. Noi non siamo, ahimè, onnipotenti e per questo si dice che l'onnipotenza è un attributo incomunicabile, ovvero che Dio non ce l'ha comunicato, Dio non ce l'ha trasmesso. Ma nella Bibbia, nella sua parola, Dio si è rivelato come El Shaddai, ovvero il Dio onnipotente. Questo è il primo dei nomi che noi andremo a vedere questa sera e vediamo che cosa questo può portare alla nostra vita per questo nostro 2023. Quando noi parliamo di onnipotenza, di solito racchiudiamo nell'onnipotenza altre due caratteristiche di Dio: l'onniscienza e l'onnipresenza. C'è un salmo che ci parla molto bene di tutti questi attributi di Dio. È il Salmo 139 che voglio leggere con voi in questo momento. Salmo 139, dal versetto 1 fino al versetto 4, dice così: Signore, tu mi hai esaminato e mi conosci. Tu sai quando mi siedo e quando mi alzo. Tu comprendi da lontano il mio pensiero. Tu mi scruti quando cammino e quando riposo e conosci a fondo tutte le mie vie. Poiché la parola non è ancora sulla mia lingua, che tu, Signore, già la conosci appieno. Questi primi 4 versetti del Salmo 139 ci insegnano l'onniscienza di Dio. Un Dio che sa ogni cosa. Addirittura ancora prima che la nostra parola arrivi sulla nostra lingua, Dio sa già che cosa stiamo per dire. Dio sa tutto. Dio è onnisciente. Dal versetto 5 al versetto 12 vediamo un altro di questi 3 attributi di Dio. Tu mi circondi, mi stai di fronte e alle spalle e poni la tua mano su di me. La conoscenza che hai di me è meravigliosa, troppo alta perché io possa arrivarci. Dove potrei andarmene lontano dal tuo spirito? Dove fuggirò dalla tua presenza? Se salgo in cielo, tu ci sei, e se scendo nel soggiorno dei morti, eccoti là. Se prendo le ali dell'alba e vado ad abitare all'estremità del male, anche là mi condurrà la tua mano e mi afferrerà la tua destra.
Se dico certo le tenebre mi nasconderanno e la luce diventerà notte intorno a me, le tenebre stesse non possono nasconderti nulla. E la notte per te è chiara come il giorno, le tenebre e la luce per te sono uguali. Questa seconda parte del Salmo 139 ci insegna l'onnipresenza di Dio. Dice: tu mi stai di fronte, tu mi stai alle spalle e nello stesso tempo poni la mano su di me, e anche se vado in fondo nel paese più lontano il tuo spirito è là, e se salgo in cielo, scendo nell'abisso, tu sei lì con me, perché Dio è onnipresente. Il versetto successivo ci insegna l'ultima di queste 3 caratteristiche: l'onnipotenza. Sei tu, Dio, che hai formato le mie reni, che mi hai intessuto nel seno di mia madre. Io ti celebrerò perché sono fatto in modo stupendo. Meravigliose sono le tue opere e l'anima mia lo sa molto bene. Dio è onnipotente, è l'unico che ha il potere di creare, e questo salmo ci lascia molto chiari questi 3 attributi di Dio. E sapete, di solito, forse per l'onnipotenza no, ma quando si parla di onniscienza e onnipresenza, sono sempre degli attributi, delle caratteristiche che ci vengono insegnati per metterci un po' di paura di Dio, per metterci un po' di timore di Dio, no? Perché ti vengono a dire: guarda che se tu fai quella cosa, forse la stai facendo di nascosto e nessuno ti vede, ma Dio ti vede. Perché Dio è onnipresente, Dio è lì. Forse se tu pensi quella cosa, nessuno sa che cosa stai pensando, ma Dio lo sa, perché Dio è onnisciente e Lui sa tutto. E per questo motivo, per come ci sono stati insegnati, questi 2 attributi di Dio, l'onnipresenza e l'onniscienza, sono 2 attributi che di solito ci mettono un po' di paura. Sbaglio? Non è così per voi? Certe volte quando facevamo le cose sbagliate ci veniva in mente: caspita, forse Dio mi sta guardando adesso, anzi sicuramente, perché Lui è onnipresente. Eppure voglio dirvi che questo intendimento, per quanto sia giusto, non è l'unico intendimento che noi dobbiamo avere di questi attributi di Dio. Vi faccio un esempio. Un ladro sta rubando una banca, riesce a rubare un po' di soldi e fugge via dalla porta principale. Il direttore della banca lo insegue, anche se sa che magari non riuscirà a prenderlo, forse il ladro è armato. Ma appena il direttore della banca esce dalla banca, va lì sulle scale per inseguire il ladro, vede che una macchina della polizia passa proprio lì davanti alla banca e ferma il ladro. Ci siamo con questo esempio? Ora pensate, secondo voi, qual è in quel momento il pensiero del ladro? Quando vede la macchina della polizia passargli davanti proprio in quel momento lì. Penserà: oh, caspita, è proprio qua, proprio in questo momento, non posso fare niente di sbagliato che la polizia è qua che mi vede. Giusto? Questo è il nostro pensiero, molte volte, di come noi intendiamo l'onnipresenza e l'onniscienza di Dio. Ma pensiamo adesso a quello che ha pensato il direttore della banca quando ha visto quella macchina della polizia. Che cosa avrà pensato? Grazie al cielo. Forse da solo non sarei riuscito a fermare il ladro, ma grazie a quella macchina della polizia che era qua presente proprio in questo momento, il ladro è stato fermato e la mia banca non è stata rubata. Non so se avete inteso dove voglio portarvi con questo ragionamento. Quando noi facciamo qualcosa di sbagliato, ci comportiamo male, è giusto, questi 2 attributi di Dio sono 2 attributi che devono metterci timore di Dio. Ma questi 2 attributi di Dio, Dio non ce li ha per metterci timore, Dio ce li ha per proteggerci, perché noi non dovremmo essere il ladro che fugge dalla banca, tutt'al più noi dovremmo essere i banchieri che siamo stati rubati. Noi dovremmo essere coloro che sono stati attaccati dal nemico. E noi possiamo essere sicuri, possiamo avere la certezza che Dio è lì per proteggerci. Dio conosce ogni cosa ed è sempre presente ed è lì per noi.
ed è lì per il nostro bene. L'onnipresenza e l'onniscienza di Dio non sono un castigo che Dio mette sulle nostre vite, sono una benedizione che Dio mette per noi, sono la protezione di Dio verso di noi. Sapete, c'è un altro nome di Dio che ci rappresenta molto bene l'onnipresenza di Dio. Lo troviamo nell'ultimo versetto del libro di Ezechiele. Questo nome è Yahweh Shammah, che significa il Signore è qui. In quel momento Ezechiele sta parlando della nuova Gerusalemme. Sapete perché Gerusalemme è la città più importante che noi troviamo nella parola di Dio? Perché a Gerusalemme c'era il Tempio di Dio. Questo è il motivo per il quale Gerusalemme è così importante. E che cosa c'era dentro il Tempio di Dio per renderla così importante? Dentro il Tempio di Dio c'era l'Arca dell'Alleanza che conteneva la presenza di Dio. E per questo Ezechiele dice che in Gerusalemme sarà chiamata Yahweh Shammah, che significa il Signore è qui. Solo che oggi noi sappiamo che la cortina del Tempio, il velo del Tempio si è rotto dall'alto verso il basso, e oggi Dio non abita più in un Tempio costruito da mani d'uomo. Dio non abita più a Gerusalemme, dentro il Tempio, dentro l'Arca dell'Alleanza. Dio abita dentro di noi. Noi oggi siamo il Tempio di Dio, e quindi ognuno di noi può dire Yahweh Shammah, il Signore è qua, e il Signore non è qua per punirci, il Signore non è qua per metterci paura, il Signore è qua per proteggerci, il Signore è qua per dire nessuno può venire a rubarti, io sono qua che ti custodisco, io sono qua che ti tengo al sicuro. Che in questo 2023 queste parole possano esserti di sollievo e non di timore. Dio non è venuto per punirti, Dio è presente sempre, onnipresente, e Dio sa tutto per tenerti al sicuro, per mettere protezione su di te. Ma non solo questo, il Dio onnipotente, El Shaddai, è curioso come si presenta la prima volta. Vediamo per la prima volta questo nome in Genesi al capitolo 17, e dice così: quando Abramo ebbe 99 anni, il Signore gli apparve e gli disse: io sono El Shaddai, il Dio onnipotente. Cammina alla mia presenza e sii integro, e io stabilirò il mio patto fra me e te, e ti moltiplicherò grandemente. Il Dio onnipotente, El Shaddai, non è un Dio che vuole essere supremo su di te, non è un Dio che vuole ingigantirsi sopra di te, è il Dio che oggi vuole fare un patto con te. El Shaddai, il Dio onnipotente, vuole fare un'alleanza con te, e Lui ti chiede: cammina nella mia via, sii integro, perché io voglio fare un patto con te, io ti moltiplicherò grandemente. Quando parliamo di moltiplicarci grandemente non vuol dire che tutti noi dobbiamo avere una discendenza come quella di Abramo, ma quando Dio parla di moltiplicarsi grandemente sta dicendo: io per te desidero una vita, e una vita in abbondanza. In qualunque sia l'area, l'ambito della tua vita che tu hai necessità, io sarò lì per darti abbondanza, per darti sollievo, per darti benedizione. Dio in quest'anno vuole fare un nuovo patto con noi, e Lui ci chiede di camminare nelle sue vie. Lui ci chiede di essere integri, affinché Lui possa riempire la nostra vita della sua abbondanza, affinché Lui possa moltiplicare tutto ciò che c'è nella nostra vita, che noi abbiamo bisogno che sia moltiplicato. Perché Dio vuole fare questo con noi? Perché secondo te Dio, che è onnipotente, che potrebbe fare qualsiasi cosa, viene oggi da te e ti dice: ehi, io voglio fare un'alleanza con te? Perché? Il motivo è molto molto semplice. Dio ti ama. Dio ti ama. Dio ti ama. Puoi dire alla persona di fianco a te, forse è la cosa che sentiamo più volte, ma diglielo: Dio ti ama. E per questo vuole fare un patto con te, per questo vuole darti abbondanza, vuole darti una vita in abbondanza. Dio ti ama, Dio ti ama.
Forse queste parole tante volte quando le sentiamo ci passano da un orecchio all'altro, ma veramente Dio ci ama. E sappiate che Dio ha già preparato un matrimonio lassù in cielo per tutti noi come sposa dell'agnello, perché Lui ci ama di un amore perfetto. E per questo motivo un altro dei nomi di Dio che ci rivelano un attributo di Dio è Elkanah, il Dio geloso. Dio è un Dio geloso. In Esodo 34, quando Dio sta dando vari comandamenti a Mosè, Dio gli dice esattamente così: guardati, quando entrerai nel paese di Cana, nella terra promessa, guardati dal fare alleanza con gli abitanti del paese nel quale stai per entrare, perché non diventino in mezzo a te una trappola, ma demolite i loro altari, frantumate le loro colonne, abbattete i loro idoli. Tu non adorerai altro Dio, perché il Signore, che si chiama il geloso, Elkanah, è un Dio geloso. Ora, non so voi, ma io non sono geloso di chi non amo. Io non sono geloso di qualcosa che non bramo. In Giacomo capitolo 4, versetto 5, Dio dice che lo Spirito Santo ci brama. Ci brama. Lui ci vuole, Lui ci desidera, Dio ci desidera perché ci ama. E io non bramo e non sono geloso di qualcosa o di qualcuno che non amo. E Dio dice che Lui è geloso di noi. C'è anche una canzone che noi cantiamo, che Lui dice che Lui è geloso di noi. Dio è geloso di te perché ti ama. Come che questo può avere qualche significato nella tua vita? Forse noi non ci rendiamo conto che tante volte noi stiamo facendo diventare molto tristi Dio. E la Bibbia ci dice: non intristite lo Spirito Santo. Eppure pensate, tutte quelle volte che noi, invece di demolire gli altari, frantumare le colonne, abbattere gli idoli, ci mettiamo ad innalzare idoli, a innalzare altari nella nostra vita. In tutti quei momenti noi stiamo intristendo lo Spirito Santo e noi stiamo facendo ribollire di rabbia Dio, perché Lui ci ama e è geloso di noi. E ci sono tante piccole cose che oggi noi forse non percepiamo neanche, ma che ci rubano il tempo che noi potremo dare a Dio, che ci rubano l'attenzione che noi dovremo dare a Dio, perché Dio deve essere la nostra priorità, Dio deve essere il nostro centro, il nostro obiettivo. Quante cose oggi ci rubano il tempo? Ecco, tutte queste cose sono idoli, sono cose che ci tolgono il nostro fuoco da Dio. E il Dio geloso, Elkanah, questa sera ti dice: togli l'attenzione da queste cose, metti la tua attenzione su di me, perché ciò che io posso darti, io El Shaddai, il Dio onnipotente, colui che questa sera vuole fare un patto con te, è molto più grande di ciò che questi idoli possano darti, è molto più grande di ciò che queste perdite di tempo, che queste distrazioni, che questi altari ti possa dare. Io sono il Dio onnipotente, non c'è nulla che mi è impossibile e oggi voglio fare un patto con te, ma attenzione, tutte le volte che tu innalzi un idolo nella tua vita, o tutte le volte che tu ti distrai da ciò che è veramente importante, tutte le volte che tu prendi un compromesso con me e poi non lo rispetti perché metti qualcos'altro tra te e me, tutte queste volte tu stai intristendo lo Spirito Santo di Dio. Tu stai rovinando il rapporto di amore che c'è tra me e te. Dio ci vuole per Lui, Dio ci ama. E non c'è niente, assolutamente niente che debba toglierci l'attenzione da Lui. Anche perché ogni idolo, ogni distrazione, tutte queste cose che noi mettiamo tra noi e Dio, tutte queste divinità, chiamiamole pure così, che noi idolatriamo, perché ogni volta che noi ci allontaniamo da Dio è perché noi stiamo idolatrando qualcos'altro. E per idolatrare non vuol dire che deve essere una divinità,
non è che si idolatra solamente Buddha o Zeus, che ne so, Marte, no. Tutte queste piccole cose diventano per noi dei piccoli dei che ci tolgono l'attenzione dal Dio che è grande, dal Dio che è altissimo. L'abbiamo visto la settimana scorsa, El Elyon, il Dio che è il più grande, superiore ad ogni cosa, sovrano su ogni cosa. Ma noi siamo in grado di fare El Elyon, il Dio altissimo, grande così, e di mettere, non lo so, un qualcosa su Instagram molto più grande di Dio. Di mettere un qualcosa che ci ruba un po' di tempo che noi dovremmo dedicare a Dio molto più grande di Dio. Di mettere quelle cose che non ci permettono magari di venire a un culto, di partecipare a una preghiera o tante altre cose e farli diventare molto più grandi del Dio che è infinitamente grande. Forse Dio veramente ci ha dato l'onnipotenza se non riusciamo a fare questo. Perché com'è possibile fare questo? Dio ci dice: abbatti gli altari, abbatti gli idoli. Sotterra il peccato nella tua vita, perché io voglio fare un patto con te. Io ti amo e voglio fare un patto con te. E non ci deve essere niente che si mette tra me e te. Dobbiamo essere solo tu e io, te e Dio. Nessuno di questi idoli, nessuno di queste cose che noi possiamo mettere tra noi e Dio può fare niente, per un semplice motivo. Sono tutte cose irreali, sono tutte cose morte, mentre Dio è l'unico Dio vivente. L'ultimo nome che andiamo a invocare questa sera sulla nostra vita è El Hai, il Dio vivente. Dio è l'unico Dio vivente. Vediamo questo nome, Dio vivente, El Hai, in tantissimi e tantissimi episodi nella Bibbia. Lo vediamo per la prima volta in Deuteronomio, poi in Giosuè. Lo vediamo in Davide, quando Golia comincia ad insultare, a schernire l'esercito di Israele. E Davide, sentendolo da lontano, dice: ma chi è questo filisteo incirconciso che si prende gioco delle schiere del Dio vivente? Noi abbiamo l'unico Dio vivente dalla nostra parte. Lo vediamo quando Gesù chiede ai suoi apostoli: chi dite che io sia? E alcuni dicono: tu sei Elia, tu sei Giovanni Battista. E Gesù chiede ancora: ma voi miei apostoli, chi dite che io sia? E Pietro si alza e dice: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente, di El Hai. Queste stesse parole Gesù stesso le usa su di sé. Quel giorno che uno dei suoi migliori amici, Lazzaro, è morto. E Gesù probabilmente lo sapeva che sarebbe morto, che non sarebbe riuscito ad arrivare in tempo per salvarlo. Perché gli avevano detto: guarda che Lazzaro sta per morire. E Gesù sarebbe potuto andare a correre là e salvargli la vita. In un secondo. Era uno dei suoi migliori amici, ma Gesù ha deciso di aspettare. Ha aspettato 1, 2, 3 giorni, dopo è partito per andare verso casa di Lazzaro, solo che finché andava Lazzaro è morto. Quando Gesù è arrivato vicino alla tomba di Lazzaro, le 2 sorelle di Lazzaro sono corse verso Gesù e gli hanno detto: se tu fossi stato qua prima, Lazzaro, nostro fratello, non sarebbe morto. E Gesù gli risponde: non lo sai che se credi tu vedrai la gloria di Dio? Io sono la risurrezione e la vita. Lui è il Dio vivente. Lui è l'unico Dio vivente. E questa sera questo Dio vivente sta parlando a tutte quelle persone che oggi si sentono morte spiritualmente. Oggi questo Dio vivente sta parlando a tutte quelle persone che oggi si sentono deboli spiritualmente. E Dio, il Dio vivente, è là e sta dicendo: io sono la risurrezione e la vita. E non sta parlando solamente di una resurrezione fisica di un corpo, ma lui sta parlando di una resurrezione spirituale in tutte quelle persone che hanno bisogno che un fuoco sia riacceso dentro di loro.
Dio vuole riaccendere questo fuoco dentro di te. Dio vuole che tu ritorna a quel primo amore che tu provavi per Lui. Dio vuole che tu diventi veramente una persona che si avvicina a Lui e cerca Lui, e abbia fame e voglia di Lui. Dio vuole ridarti vita. Forse tu questa sera stai passando per uno stato di depressione. Dio è quella persona che ti può togliere da questa depressione, perché Lui è El-Hai, il Dio vivente. Forse tu stai cercando di desistere, non ce la fai più, c'è qualcosa nella tua vita che non riesce più ad andare avanti, forse è un relazionamento, forse è qualcosa nella tua vita lavorativa, è qualcosa che tu non ce la fai più, basta, sei, come si dice in portoghese, esgotato, come si può dire in italiano? Non lo so, non ce la fai più, non si può tradurre. Dio dice: io sono la resurrezione e la vita. Non c'è niente, non disperarti, non desistere, perché io posso ridarti la forza, io posso ridarti la vita, io posso dare vita a ossa morte, io posso resuscitare chi non c'è più. E lo stesso Spirito, c'è scritto nelle lettere di Paolo, che ha resuscitato Gesù Cristo, è lo stesso Spirito che può dare di nuovo vita a noi. Non c'è niente che il Dio vivente non possa fare nella tua vita. Tu che oggi ti senti morto spiritualmente, confida in El-Hai, invoca El-Hai nella tua vita in questo nuovo anno, perché Dio ha tanto ancora da farti vivere. Dio ha ancora tanto da farti vivere. Se tu vivi nell'ansietà, se tu vivi nella depressione, se tu pensi che devi desistere, non ce la fai più in qualcosa, no, non è questo che Dio vuole per te. Dio vuole darti vita e resurrezione. Dio vuole che tu ritorni a Lui per farti vivere qualcosa di grande e di nuovo in questo 2023. Io voglio chiederti di alzarti in piedi, chiamo il gruppo di lode. E se non l'hai ancora fatto, girati verso la persona verso di te e digli: Dio vuole darti vita in questo nuovo anno. Dio vuole darti vita in questo nuovo anno. Finché la lode canta, voglio fare delle preghiere speciali questa sera, perché siamo qua per invocare il nome di Dio. Siamo qua per clamare a Lui, per chiedere a Lui che faccia qualcosa di nuovo nella nostra vita. E conforme a quello che è stato predicato questa sera, quello che Dio ci ha trasmesso attraverso i Suoi nomi questa sera, io voglio chiedere a tutte quelle persone che oggi si sentono morte spiritualmente di venire qua davanti per pregare per loro. Tutte quelle persone che pensano che non ce la fanno più, tutte quelle persone che non hanno più interesse nel avvicinarsi a Dio, tutte quelle persone che si sentono lontane, ammettono di essere lontane ma non hanno interesse ad avvicinarsi a Dio. Io chiedo a tutte queste persone di venire qua davanti, perché il Dio El-Hai, il Dio vivente, colui che può dare vita e resurrezione, può fare qualcosa di nuovo nella tua vita questa sera. Allo stesso modo chiedo a tutte quelle persone che stanno vivendo uno stato di depressione, uno stato in cui dicono: voglio lasciare tutto, io desisto, io non ce la faccio più. Forse si tratta di un relazionamento, forse si tratta di qualcos'altro, forse qualcosa sul lavoro, forse un'amicizia. Tutte queste persone io gli chiedo di venire qua davanti, perché il Dio vivente vuole ridarti vita, vuole ridarti forza. È il Dio di resurrezione, è il Dio di vita che ti chiede di uscire questa sera per fare in te un miracolo e non perdere l'opportunità, non perdere l'opportunità che Dio ti dà questa sera perché qualcosa cambi dentro di te. Allo stesso modo, questo stesso Dio
che anche si fa chiamare Elkanah, che si fa chiamare il Dio geloso, ti invita questa sera a uscire qua fuori per pregare per te. Se tu hai qualche idolo nella tua vita, se tu hai qualcosa che ti distrae nella tua vita, se tu hai qualcosa che ti fa perdere tempo nella tua vita, qualcosa che ti allontana da Lui, Dio ti invita a uscire questa sera per pregare insieme. Se c'è qualcosa che non ti lascia, che ti tormenta, se c'è qualcosa che non ti permette di darti al 100% a Lui, di consacrarti al 100% a Lui, qualunque sia questa cosa, Dio ti dice: io posso aiutarti a liberarti di tutto questo, io posso aiutarti ad uscire da tutto questo. E Dio vuole che tu esca da tutto questo. Dio vuole che non ci siano più distrazioni, Dio vuole che non ci siano più impedimenti, Dio vuole che ogni compromesso che tu prenda con Lui tu lo possa portare a termine, perché Dio è un Dio geloso. E tutto questo perché ci ama. E se ancora c'è qualcuno che questa sera vuole firmare un nuovo patto con Dio per questo 2023, se c'è qualcuno che sa che non sta camminando nelle strade del Signore e che questa sera vuole dire: Dio onnipotente, El Shaddai, io vedo che tu mi stai tendendo una mano questa sera, e io dichiaro che comincerò a camminare nelle tue strade, ad essere integro, affinché tu possa firmare questo patto con me e tu possa portare abbondanza nella mia vita, tu possa portare moltiplicazione nella mia vita. Se c'è qualcuno che oggi vuole fare un nuovo patto con Dio, io gli chiedo di venire qua davanti per pregare insieme. Io mi arrendo a te, riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare, io mi arrendo a te. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai. Io mi arrendo a te, riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare, io mi arrendo a te. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti
ciò che voglio è solo adorare Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Gloria a io mi arrendo a te. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare, io mi arrendo a te. Riconosco che sei mio Signore, qui davanti a te. Ciò che voglio è solo adorare El Shaddai, El Shaddai. Spezzo ogni catena, sciogli ogni laccio, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Fascio ogni ferita, porti guarigione, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Spezzo ogni catena, sciogli ogni laccio, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Ogni ferita, porti guarigione, mentre ti adoro, mentre ti adoro. Spezzo ogni catena, sciogli ogni laccio, mentre
anno in cui noi rinnoviamo la nostra alleanza con il Dio Onnipotente. Che questo possa essere un anno in cui noi veniamo ad abbattere ogni idolo, che noi veniamo a togliere ogni distrazione, che noi veniamo a buttare giù ogni colonna, a bruciare ogni altare, per lasciare posto solo a Dio nel nostro cuore. Che questo possa essere un anno in cui noi cominciamo ad affidarci a Dio, perché noi dobbiamo riprendere vita, noi dobbiamo riprendere forza per compiere ciò che Dio ci ha messo su questa terra a compiere: salvare anime e portare con noi vita. Attraverso questa serata noi possiamo cominciare ad invocare il Shaddai sulle nostre vite, sulle nostre case, il Dio Onnipotente. Che noi possiamo cominciare a invocare El Kanna, il Dio geloso, colui che ci ama, e El Hai, il Dio che è vivo e che vuole darci vita. Amen. Vogliamo concludere questo culto. Poi ci sarà un momento di comunione per mangiare qualcosa insieme. Se c'è qualcuno che ha compiuto gli anni in questa ultima settimana, nessuno ha compiuto gli anni? Ah, è vero, Rosangela. Allora possiamo alzare le nostre mani verso di lei per benedire questo nuovo anno. Padre, nel nome di Gesù vogliamo chiederti, Signore, di benedire questa sera, questo nuovo anno, Signore, che tu hai dato a Rosy, Signore, da compiere. Padre, noi ti chiediamo che tu possa portare le tue migliori benedizioni, la tua gioia, Signore, la tua felicità nella sua vita, Signore, che possa camminare in un modo integro, Signore, nelle tue vie ogni giorno di questo nuovo anno, in cui tu concederai nel nome di Gesù abbondanza e moltiplicazione su di lei e sulla sua casa. Noi ti chiediamo questo nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Amen. Allora che Dio possa benedire la tua settimana, che Dio possa benedire la tua casa, la tua famiglia, possa portare la sua gioia, il suo amore nelle vostre case, la sua pace in mezzo a voi. E che l'amore di Elkanah, il Dio geloso, che lo Spirito Santo di Dio e che la sua comunione possano essere con tutti quanti noi, e insieme possiamo dire Amen.